Ecco una storia breve in italiano, pensata per il livello A1 A2. È una storia lunga e tranquilla, perfetta per fare pratica con la lettura in italiano. Buon ascolto! Il gatto e la luna. C'era una volta un gatto. Il gatto si chiama Leo. Leo è un gatto molto speciale e molto bello. Il suo pelo è completamente nero. Non ha macchie bianche o grigie, è tutto nero come l'inchiostro. Leo ha 2 grandi occhi gialli e luminosi e un piccolo naso rosso. Leo non vive in una città con le macchine e le case. Leo vive nella natura. Lui abita in una grande foresta in mezzo alle montagne alte. La sua casa è sotto le radici di un grande albero verde. La vita di Leo è molto semplice. Di giorno, quando c'è il sole nel cielo, Leo dorme. A lui non piace molto il sole forte, fa troppo caldo e la luce gli dà fastidio agli occhi. Quindi, la mattina e il pomeriggio, Leo riposa tranquillo. Ma quando arriva la sera, tutto cambia. Quando il sole va a dormire dietro le montagne, Leo si sveglia. Apre i suoi grandi occhi gialli, si stiracchia e sbadiglia. Per Leo la notte è il momento più bello della giornata. Una notte in particolare è una notte meravigliosa. È estate, ma in montagna l'aria è fresca e piacevole. Il cielo non è nero, è di un colore blu scuro, quasi azzurro. Nel cielo ci sono tante piccole stelle bianche. Le stelle brillano come piccoli diamanti, ma la cosa più bella nel cielo questa notte è la luna. È una luna piena, è enorme, rotonda e bianchissima. Sembra una grande palla di luce nel cielo blu. Leo esce dalla sua casa sotto l'albero, guarda il cielo e vede la luna. I suoi occhi gialli diventano ancora più grandi. Wow, pensa Leo, la luna stasera è bellissima, è così grande e luminosa. Voglio toccare la luna, voglio giocare con quella grande palla bianca. Leo è un gatto molto curioso. Quando vuole fare una cosa, lui ci prova sempre. Così Leo decide di fare un viaggio. Vuole salire sulla montagna più alta della foresta per toccare la luna. Leo inizia a camminare. Cammina nella foresta. Tra gli alberi c'è molto silenzio. Sente solo il rumore delle sue zampe sulle foglie secche. Cric, croc, cric, croc. Dopo un po' di tempo, Leo arriva vicino a un piccolo lago. L'acqua del lago è calma, come uno specchio. Leo guarda nell'acqua e vede una cosa incredibile. C'è un'altra luna nell'acqua. Leo alza una zampa e tocca l'acqua per prendere la luna. Splash! L'acqua si muove e la luna scompare. Miau, dice Leo, un po' confuso. La sua zampa è bagnata. Vicino al lago c'è una rana verde. La rana guarda il gatto e fa cra, cra. Ciao, gatto nero. Cosa fai qui di notte? Leo risponde
Ciao, rana verde, voglio toccare la luna. Ho provato a toccare la luna nell'acqua, ma è scomparsa. La rana ride. Cra, cra. Quella non è la vera luna, sciocco gatto. È solo un riflesso. La vera luna è nel cielo. È molto, molto lontana. Non puoi toccarla. Io voglio provare, dice Leo con determinazione. Vado sulla montagna. Buona fortuna, dice la rana e salta nell'acqua. Leo continua il suo viaggio. Adesso il sentiero sale, la montagna diventa più ripida. Non ci sono più molti alberi grandi, ci sono solo piccoli alberi a forma di triangolo, dei pini verdi. Mentre cammina, Leo incontra un altro animale. È un gufo. Il gufo è seduto su un ramo, ha occhi grandi e rotondi. Fa il gufo. Buonasera, signor gatto nero. Dove vai così in fretta? Leo si ferma. Buonasera, signor gufo. Vado sulla cima della montagna. Voglio arrivare vicino alla luna per toccarla. Il gufo scuote la testa. È un animale molto saggio. Piccolo amico, la luna sembra vicina, ma è un'illusione. La luna è nello spazio. Nessun gatto, nessun uccello, nessun animale può toccare la luna dalla montagna. È un viaggio inutile. Ma Leo è testardo. Non vuole ascoltare il gufo. Grazie per il consiglio, signor gufo, ma io sono un gatto bravo a saltare. Forse dalla montagna più alta posso fare un salto lunghissimo. Il gufo sospira. Come vuoi tu, gatto? Fai attenzione. Leo cammina e cammina. Le sue zampe sono stanche. Sente un po' di freddo, ma il suo pelo nero lo tiene al caldo. Finalmente, dopo molte ore, Leo arriva in cima. È sulla montagna più alta. Il paesaggio è fantastico. Sotto di lui ci sono le montagne e le nuvole. Le nuvole sono bianche e sembrano cotone. A destra e a sinistra ci sono montagne con la punta rossa e arancione e alberi alti. Leo cammina fino alla fine della montagna. C'è una grande roccia che sporge nel vuoto, come un balcone naturale. È un posto perfetto. Leo va sulla roccia e si siede. Si siede dritto, con la coda intorno alle zampe. Guarda davanti a sé. Il panorama è esattamente come in un quadro. Il cielo blu è pieno di stelle a 4 e 5 punte e proprio lì, enorme, maestosa e luminosa, c'è la luna piena. La luce della luna è così forte che illumina la pelliccia nera di Leo. Crea un contorno azzurro e grigio sul suo corpo. Eccomi qui, pensa Leo.
Sono nel punto più alto del mondo. Leo si alza su 2 zampe. Alza una zampa anteriore verso il cielo. Allunga la zampa il più possibile. 1, 2, 3 tentativi. Cerca di toccare la faccia bianca della luna, ma non tocca niente, solo l'aria fredda della notte. Leo prova a fare un piccolo salto. Hop! Niente. La luna è sempre lì, sorridente e lontana. Leo si siede di nuovo sulla roccia. Ora capisce. Il gufo aveva ragione. La rana aveva ragione. La luna è troppo lontana, è irraggiungibile. All'inizio Leo si sente un po' triste. Ha fatto un viaggio molto lungo per niente. Abbassa la testa e il suo piccolo naso rosso è freddo. Ma poi Leo guarda di nuovo in alto. Guarda i crateri grigi sulla superficie della luna. Guarda come la luce bianca rende la notte magica. Guarda le nuvole morbide sotto di lui e le stelle brillanti sopra di lui. Nel bosco c'era buio, ma qui c'è una luce meravigliosa. Leo fa un respiro profondo. L'aria è pura. All'improvviso la tristezza va via. È vero, pensa il gatto nero. Non posso toccare la luna con la mia zampa, non posso giocare con la luna come con una palla di lana, ma non importa. Leo capisce una cosa molto importante. Non è necessario possedere le cose per amarle, non è necessario toccare la bellezza per sentirla. La luna è lontana, ma la sua luce è vicina. La sua luce è sui suoi occhi gialli, sul suo pelo nero, sulle rocce della montagna. La luna è un'amica silenziosa che lo accompagna nella notte. Leo chiude gli occhi per un momento. Inizia a fare le fusa. Prrr, prrr, prrr. Il suono delle fusa di Leo è leggero, ma nel silenzio della montagna si sente bene. È un gatto felice, è tranquillo, ha fatto una grande avventura, ha visto posti nuovi, ha parlato con altri animali e ora ha il posto più migliore di tutta la foresta per guardare lo spettacolo della notte. Leo non torna a casa quella notte, decide di restare lì. Si sdraia sulla roccia, comodo e al caldo nel suo pelo, guarda la grande luna bianca fino a quando i suoi occhi gialli non si chiudono per il sonno. Dorme sotto il cielo stellato, cullato dalla luce magica della sua amica irraggiungibile. È stata la notte più bella della sua vita. Domanda per te. Nella storia, il gatto Leo ama molto la notte e la luna. E tu? Qual è il tuo momento preferito della giornata? Preferisci il giorno con il sole luminoso o la notte con la luna e le stelle? Scrivi la tua risposta in italiano nei commenti.